Tano. Roma, città ideale per ogni film. È questa la convinzione che ha animato Giuseppe Rotunno, maestro della fotografia, collaboratore di registi come Fellini, Visconti, Monicelli, candidato all'Oscar nel 1980 per All Dead Jets di Bob Fosse, vincitore di 7 Nastri d'Argento e 2 David di Donatello. Si è spento a 97 anni nella sua casa romana, stessa città dove era nato nel 1923. La sua luce, il suo modo di intenderla, di concepirla, avevano dato forma a veri e propri capolavori. A Marcord, Satirico, Nel Roma di Federico Fellini e poi Il Gatto Pardo, Rocco e i suoi fratelli di Visconti. Il problema principale è la non luce, cioè che la luce non diventi protagonista, ma che serva a raccontare. Cioè, tendo a non farla sentire. Una lunga avventura nel cinema, cominciata a Cinecittà a 15 anni, quando Rotunno approda come apprendista elettricista. Grande spazio e passione anche per l'insegnamento. Era responsabile del corso di fotografia al Centro Sperimentale di Cinematografia di Roma. Aneddoti raccontano che era talmente mattiniero da aver costretto la guardiania ad anticipare di almeno un'ora l'apertura. E come ogni domenica la rubrica sportiva...